Città di Minturno Marina abbiamo seguito, partono subito forte le due formazioni ma non si avvedono proprio perché è il primo minuto di gioco Simeoni che trova il guizzo per portare in vantaggio la squadra di Andrea Cardillo Città di Minturno Marina che accusa il colpo ma non più di tanto perché bastano soltanto 5 minuti a Conte per ristabilire la parità Al quindicesimo una bordata all'incirca dai 15 metri da parte di Lini riporta in vantaggio il Minturno risultato di 2 a 1 che si protrae fino al duplice fischio dell'arbitro Subito di nuovo all'attacco le due formazioni un po' più sembra essere il Città di Minturno Marina stordita invece al decimo dal gol del debuttante Moreira con la maglia rosso-blu del Minturno si allunga il risultato 3 a 1 per il Minturno Città di Minturno Marina invece stordito pare non accusare il colpo comincia ad alzare il ritmo e al ventesimo un gol di Camerota e addirittura Flocco mette dentro il gol per il momentaneo pareggio al ventinovesimo invece arriva il gol Berfa per il Minturno e la vittoria 4 a 3 per il Città di Minturno Marina con cui appunto si conclude questa gara derby storico per il Sud Pontino e per le due formazioni Quindi Musica